L'autunno del benessere arriva anche in estetica. Acquistando un estratto antiossidante per la bellezza della tua pelle o uno snellente contro gli inestetismi della cellulite ne avrai subito uno in omaggio. Trova questa offerta e le nuovissime maschere idrogel nei centri in tisanoreica e nei centri estetici su tisanoreica.com. I prodotti di Tisanoreica 2 ti aspettano nel centro benessere sole luna di Casinina di Auditore. Salucci, pasta fresca artigianale. A Casinina di Auditore vicino d'Urbino per info 0722 362635. Hai mai pensato alla rosatura come trattamento? Un lusso alla portata di tutti. Grazie all'azione di vapore e ozono e con la possibilità di strumenti personali. Arresta la calvizie e vi addio a tutti i problemi di cuoco apprenduto con gli raggi cifrarossi e prodotti specifici. La botteglia del barbiere è il stylist Alberto a Casinina di Auditore. In un luogo particolare tra le fabbriche della zona industriale di Casinina di Pesaro sorge l'oasi della pace di Santa Rita, un luogo per un'esperienza che dona pace e serenità come la partecipazione ogni 22 del mese alle 20 e 30 ed ogni domenica pomeriggio alle 16 e 30 al Santo Rosario e preghiera di Santa Rita dedicato a tutti gli ammalati. Sempre più fedeli che testimoniano benefici nel corpo e nello spirito raggiungono questo posto fonte di grande serenità e spiritualità. Informazioni al 335 80 94 107. Visita il sito www.amoreperilsignore.com Ciao! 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 Grazie a tutti. Quando arrivi alle 8, la seconda pancetta sarà calda, impanica la proposta, e lì mi ha preso, e non manca sul piede, arrivi una metà ceno da qui. Grazie a tutti. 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 è rosso è rosso su 10 hai fatto a pari hai fatto a pari dai Marco cambia cambia no il giallo si però c'è stato il prossimo è rosso ma chi è che monete il 2? bravi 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 dai Cimo e non da là che è invenza la telecamera guardiamo stasera riprende anche? ci guardiamo stasera anche sonoro? sì anche le bastine no no si sente anche con Parnellatla no no si sente anche con Parnellatla è importante prendere in Porto scissi andate non lo so non ci facciano da porca troia dai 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 allora Forza, forza, forza! Forza, forza, forza! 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 Forza, forza, forza! Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, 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 sì. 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 Sì, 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 sì. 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 Sì, sì, no. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 S. Sì. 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 Sì.